Weekend da sogno per Roberta Morise ed Enrico Bartolini, che hanno coronato il loro amore con un matrimonio da favola. Sotto un cielo colorato dalle sfumature del tramonto e immersi in un paesaggio incantevole, i due si sono giurati amore eterno nel lussuoso resort Landana, vicino a Castiglione della Pescaia. La location, un vero e proprio paradiso bucolico, era adornata da archi fioriti e candide rose bianche, creando un'atmosfera magica e romantica. Roberta, bellissima nel suo abito bianco con lungo velo e strascico, è stata accompagnata all'altare dal giovane nipote Giovanni. Ad attenderla, visibilmente commosso, c'era lo chef stellato Enrico Bartolini, che non riusciva a trattenere l'emozione. A rendere ancora più speciale la cerimonia, la presenza di Alberto Matano, che ha ufficiato il rito in modo toccante. La coppia, che ha celebrato il loro primo anniversario proprio il giorno del matrimonio, è anche il genitore del piccolo Gian Maria, nato appena tre mesi fa. Un matrimonio da favola che suggella un amore giovane ma già profondo. Che dire? Viva l'amore, quello vero! Ciao!